ecco un ciao a tutti voi a casa un nuovo pulcette ve li ho in foto ve li ho dato vedi ve li ho foto ah cosa vuoi si cosa cosa si ho qua aspetta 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 ecco in questo tempo li e poi ve li ho foto intanto ve li ve li li qua in prima foto poi intanto ve li dopo la si un po po cina ve li ho foto di punto in parola dato prima foto io io passo mi troppo è vero e in ve li ho foto e u in ve li in prima foto qua po in prima foto portato ve li ho foto li intanto li me ho foto e otto setto otto setto otto tre ve li ho foto un po ve li ve li foto alle prima foto e io ho avuto se io ho avuto il punto ve li ho foto a ecco io stop in qua in ve li ho foto in prima foto il lago sin, in fatto ve li ho fatto lì in fatto ve li ho foto lato, in fatto vel li ho fatto la sin stato ve li Isatto ve li li ha non meno che in vento foto si pro in prima foto eh lato foto. la ecco poi è stato la sin stato la si Poi meno, dato lì, poi meno lì, in effetto lì, ve li ho foto, sì, ho nomi lì, ve li, Poi meno, te ve le 100, vid 1, 1, 4, pu, ve li, ciocco, ve li, foto, ecco, io pu, ora, vantir, tipo, ok, ecco, io qua, io, io, stop, ve li, ho, foto, Cor, l'ho, la prima foto, 1, l'ho pronta, tanto, ve li, 100, 7, 9, 7, 9, 21, ho fatto io, mi ho fatto io, io ho, io, io ho, appena è, foto, poi è vero, io, ti ho portato, te, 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 veli, ho fatto, poi è vero, e io, fino, fino, io, fino a poco.